Puntata speciale oggi a Penalty, perché è una puntata dedicata interamente alla presentazione delle nomination dei Penalty Awards che si svolgeranno giorno 12 a Belpasso presso il Teatro Nino Martoglio, l'evento che racchiude il meglio del calcio dilettantistico, e noi per aprire la puntata di oggi non potevamo non essere presenti con il presidente dell'Ajax catanese, ovvero José Sorbello. Ciao José. La stagione è finita, praticamente dobbiamo raccogliere i frutti, e devo dire che anche l'Ajax quest'anno deve raccogliere dei frutti positivissimi di una stagione impegnativa. Sì, sicuramente è una stagione impegnativa. Dal punto di vista tecnico l'Ajax raccoglie parecchio. Dispiace un po' che dal punto di vista delle società non avremo squadre siciliane in Serie A, e quindi avremo soltanto un nutrito gruppo di squadre in Lega Pro, quindi questo dispiace molto. Però gli allenatori sono cresciuti a livello di settore giovanile, a livello dilettantistico tantissimo, e sono nel trend giusto di livello nazionale e internazionale, che non dobbiamo dimenticare che la richiesta di allenatori nel mondo, degli allenatori italiani, è elevatissima e ovunque vanno vincono, ma non è soltanto la vittoria, ma è quello della crescita dei giocatori e delle società alle quali partecipano i nostri bravi tecnici. Quindi la scuola di Coverciano in questo senso è una scuola di livello mondiale e gli viene riconosciuta da tutti. Ancora una volta quindi la figura dell'Ajax che guadagna punti nei confronti di tanto scetticismo quando si parla di allenatori. Però in questo caso, dato che parliamo di settore dilettantistico, la figura dell'allenatore comunque credo che si sia un po' necessariamente evoluta. Sicuramente sì, perché adesso c'è più consapevolezza nella figura del tecnico, il quale spesso in alcuni ambienti, in alcune società viene affiancato da altre figure sempre di staff tecnico, e quindi questo va nella direzione del miglioramento del trasferimento appunto delle tematiche e di tutte le problematiche che sono nell'essere di una squadra e di una società. E i tecnici sono veramente molto migliorati da questo punto di vista, e anche un po', diciamo, il gioco ne ha tratto giovamento. Siamo pronti tutti per questo appuntamento di giorno 12, Teatro Nino Martoglio. Tutto il gotha dell'Ajax, e non solo dell'Ajax ma anche della FIGC, sarà presente, a dimostrazione che un po' la passerella necessita per il calcio dilettantistico. Ma non c'è dubbio, il termine passerella ha un'accezione non sempre positiva, ma io gliela voglio dare in questo caso, e magari non uso il termine, però la pubblicizzazione degli eventi, delle persone, delle cose che si fanno sono necessarie affinché si possa diffondere sempre più lo sport e il calcio in particolare. I could guard in the darkness, see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my track. Let me go, let me go, let me go. Stop talking, let me go. Our time together always ended up in war. Every whisper made you jealous, and that from the start. It is nice to see you shouting out for throwing me out. No excuses, but this time it's gonna be the last. Let me go, let me go, let me go. Oh baby, let me go.
Parliamo di nomination per i Penalty Awards 2017, lo facciamo con Giampaolo Montineri e con lui insomma cercheremo di conoscere quali sono i nomi per quanto riguarda le nomination nella categoria eccellenza. Una stagione importante, due squadre importanti che hanno raggiunto la Serie D, parliamo di Paceco ma parliamo anche del Palazzolo. Credo che sia stato comunque sostanzialmente una stagione intensa e di grande qualità. Stagione che sono cresciuto nella seconda parte, va bene? Perché nella prima parte abbiamo lavorato per quelle cose che abbiamo dato l'importanza al campionato e al mercato iniziale, però poi realmente da dicembre in poi abbiamo visto le strutture societarie, la solidità dei team, le debolezze e le incertezze degli altri, perché le debolezze e incertezze sono nate nell'ambito economico, non possiamo dire altro perché poi alla fine il lavoro tecnico c'è stato, gli allenamenti ci sono stati, i giocatori, devo dire la verità, quest'anno sono usciti fuori ancora con grande, ancora più coraggio e determinazione. Tra l'altro sottolineiamo anche la vittoria del Troina di questa bella Coppa Italia con la possibilità di fare una finalissima che nessuno si aspettava. Beh, Troina è una nuova isola, è una magia di tanti fattori. Forse perché stanno in alto, quindi non sono inquinati, forse perché lì hanno capito che significa lavorare nel sociale, l'accoglienza di chi vuole vivere la seconda volta, perché i ragazzi che arrivano da un mondo esterno è quello che noi non sappiamo cos'è. Quando tu metti in un barcone, vendi già la tua vita 2 volte, rischi di non arrivare, tocchi terra, e quella è una seconda vita, quindi in questo caso il Troina è magico per questo. Pagana è stato bravo, lo sarà credo ancora, e poi sono quelle cose chimiche del calcio che tutto fa diventare straordinario, qualunque cosa tu possa toccare diventa magico e tutto va dentro la porta avversaria perché da te non passa. Bellissima questa similitudine. Parliamo adesso di nomination ed iniziamo subito a conoscere con la clip prossima proprio le nomination dei 3 portieri più importanti di questa stagione nel campionato di eccellenza. I portieri tra l'altro insomma hanno un ruolo magico che fa parte anche un po' della fiaba del calcio. Assolutamente, però è anche vero che sono i primi che sanno metabolizzare l'idea di essere soli. La solitudine affettiva dei compagni di una squadra di calcio la vedi se pari un rigore o se fai la parata del secolo al 94esimo. Se prendi gol al primo minuto e prendi gol all'8° minuto e prendi gol al 17° minuto, rimani da solo, soprattutto con la tua coscienza, perché ti viene il dubbio psicologico che è stata colpa tua, quando invece quando si prende gol non sempre è colpa del portiere. E allora guardiamoci insieme le nomination quale miglior portiere nel campionato di eccellenza stagione 2016-2017.
Le nomination come miglior portiere nel campionato di eccellenza stagione 2016-2017. Continuiamo nel presentare il meglio del calcio dilettantistico e la volta adesso del difensore. Anche lui comunque ha un ruolo assolutamente importante, non bisogna far gol agli attaccanti che spesso e volentieri vivono solo di gol. Bene, io ti porto i dati di società che hanno preso meno gol. La miglior difesa o il miglior attacco è la difesa. Il Palazzolo è una delle squadre che ha preso meno gol. La squadra del Paceco è una squadra che ha preso meno gol. Sai dove soffre oggi il difensore? Soffre le scienze o la scienza della tattica, va bene? Quindi gli allenatori sul difensore creano una cavia da laboratorio, quando poi alla fine al difensore serve 1. Essere alto, 2. Essere possente fisicamente, 3. Essere efficiente nella marcatura uomo del proprio avversario, è la coda dell'occhio. Deve essere di carisma, non deve essere piagnucone e soprattutto se commette il fallo deve essere cosciente che lo sta facendo per salvare la rete, non perché è stato superato da un avversario. Avete sentito bene, insomma ci sarà veramente l'imbarazzo della scelta dunque nel selezionare quale sarà il miglior difensore del calcio dilettantistico nella categoria eccellenza. Guardiamo la clip. Il difensore è sempre un ruolo anche abbastanza impegnativo, però
diciamolo pure, se non si ha cervello nel calcio non si va avanti. Allora in questo caso entra il ruolo del centrocampista, che deve essere la mente di una squadra, la mente del gioco. E lì diciamo che è cambiato il ruolo. Adesso gli allenatori vogliono uomini, anzi atleti, che siano abbastanza poliedrici nel ruolo, forti fisicamente e in grado di correre per 98 minuti. Viene a mancare quella fantasia, perché abbiamo perso ancora maggiormente di vista l'idea, la fantasia, la creatività, il centrocampista che sa imbastire gli ultimi 20 metri, che ha l'apertura del gioco, ma anche in questo caso è costretto a non venire fuori la creatività perché si corre molto, no? Se c'è la difesa a 3, se c'è una difesa a 5, se un 3-4-3, con gli attaccanti che sono chiamati oggi a sacrificarsi, il centrocampista è chiamato ad assolvere un compito ampio di lettura, ma che nella praticità è quasi ridotto ai minimi componenti, proprio a minima percentuale d'uso. Quindi io credo che per gli allenatori è: non distogliete gli occhi da chi ha le idee magiche. Anche perché, diciamolo pure Giampaolo, noi eravamo abituati ad un'immagine del centrocampista dai piedi d'oro, necessariamente dai piedi d'oro, però adesso la cultura porta invece ad avere anche non soltanto i piedi d'oro, ma una disponibilità ad un sacrificio tattico, cosa che invece non veniva richiesta sino a una decina d'anni fa. E non faccio nomi perché siamo in nomination, ma se noi andiamo a vedere il campionato di eccellenza siciliano, ha dei ruoli, dei nomi che appartengono alla storia e che, come se non volessero oggi nessuno che debbano chiudere la loro storia, e quindi rimangono in forma anche a un'età abbastanza importante per essere un atleta. Bene, allora via con la clip come miglior centrocampista campionato 2016-2017 categoria eccellenza.
E adesso, dopo il ruolo del centrocampista, raccontiamo insieme a Giampaolo Montineri anche il ruolo dell'attaccante, soprattutto perché tra poco conosceremo i nomi dei 3 che vanno in nomination quale miglior attaccante in eccellenza in questa stagione. Il ruolo dell'attaccante è fondamentale in una squadra. Se l'attaccante non realizza gol, la squadra, diciamolo pure, soffre. Bene, ora ti faccio un confronto veloce tra il ciclismo e il calcio, Bene. ma velocissimo. Cipollini aveva il treno, avevano creato il treno, Cipollini vinceva e la generazione dei velocisti alla Mario Cipollini, finiti con Cavendish, era una macchina infernale. Tutti lavoravano per portare il velocista, Cavendish o Cipollini o chi per lui, all'ultimo chilometro, quindi a fare gol. Non ne sbagliavano una. Questo Giro d'Italia non abbiamo visto di tutto questo, quindi significa che è cambiata la storia ed è cambiata la logica di vincere le gare. Iniziativa individuale, quindi è il velocista che deve individuare il colpo. Bene, andiamo a vedere noi gli attaccanti e siamo abituati, Fondamentali in questo caso. fondamentali perché devono fare gol, però anche qui abbiamo trovato un cambio generazionale, non più l'attaccante che la squadra lavora per lui, ma è un attaccante che deve lavorare per la squadra, sacrificarsi a non prendere gol e poi, se ha ancora energie, avere la lucidità di fare gol. E soprattutto non vediamo più un attaccante che dribbla in aria, che fa l'1-2, che si trova davanti al portiere da solo, ma è un attaccante che tende a lavorare da esterno, Partecipa un po' più al gioco. L'azione che si ripete e lo fa il centravanti, perché è vero, il centravanti di Boa non c'è più, ma l'attaccante finisser lo fa partendo da dietro, l'1-2 e le conversioni partendo dagli angoli delle aree, no? Con questi palloni a girare. Non vediamo più l'attaccante che va dentro, arriva al dischetto del rigore e supera il portiere. È una figura che è decisamente È passata. cambiata, però conta fare gol e la distribuzione è molto importante. Oggi, quest'anno è stato un attaccante a fare tanti gol e lo ha fatto perché la squadra realmente, in questo caso possiamo dire, ha lavorato solo per lui. Il resto ha fatto gol, ma non c'è stata quella continuità e soprattutto, ti dico la verità, con l'uso degli under hanno mancato molte alternative, quindi le squadre poi a un certo punto si sono fossilizzate nella tattica per non aver trovato le alternative degli under. Bene, allora guardiamoci insieme questa clip che racchiude i 3 nomination, i 3 nominativi appunto come miglior attaccante per questa stagione nel campionato di eccellenza.
Le nomination come miglior allenatore sono sempre quelle più attese perché indubbiamente è un ruolo assolutamente di qualità e di importanza vitale in una squadra. Finiamola col dire che l'allenatore, faccio questa premessa perché è importante, l'allenatore porta sponsor perché è il migliore, l'allenatore ha l'hashtag commerciale perché sa vendere l'immagine, quindi entriamo in quest'ottica. Gli altri che non hanno tutto questo non si devono arrabbiare, devono invece lavorare sulla passione, devono saper proporre la loro relazione, il loro prodotto e trovare la squadra che possa essere amica e complice. L'allenatore di oggi è un allenatore che deve fare miracoli, perché come è capitato e abbiamo visto, anche a 2 giornate dalla fine può essere esonerato e dare la possibilità agli altri di poter dire ho raggiunto la salvezza, ho vinto un campionato. È quasi un paradosso, È un però paradosso, questo. però sì, è accaduto e lo abbiamo vissuto in eccellenza, no? E quindi oggi l'allenatore ha ancora assolutamente un ruolo magico, però dove vive le chimiche aziendali. La società di calcio per me è un'azienda, però ci sono 2 ruoli in cui una società di calcio senza quello non può esistere, perché ci può essere tutto e non ci può esistere altro se non c'è l'allenatore, e dobbiamo anche pensare a un ruolo, un premio nuovo, quello del magazziniere, perché sono 2 ruoli magici. Quella secondo me ancora oggi è l'essenza del Guarda, calcio. mi trovi assolutamente d'accordo, ma adesso è il momento di vedere la clip delle nomination come miglior allenatore nel campionato di eccellenza 2016-2017.
E chiudiamo dunque questa parentesi dedicata al campionato di eccellenza con le nomination. Ne abbiamo già presentate 5, rimane la sesta, anche penso la più importante, quella come miglior dirigente, perché diciamolo pure, il calcio dilettantistico vive anche di una qualità legata ai dirigenti. Diciamo che abbiamo creato, volente o nolente, una piramide anche di ruoli e sociale. La problematica è che la società incorpora personaggi perché gli fa comodo, non perché è utile. Dare l'etichetta a un dirigente è facilissimo, team manager, manager di tutti i tipi, no? Direttori generali. Però realmente poi, se noi andiamo a leggere tecnicamente, grammaticalmente, non solo da Wikipedia, ma delle vere società amministrative, cosa significa? Nessuno è in grado e potrebbe essere in grado di fare questo, però il calcio ci ha permesso questo. Questo Ci è ha anche dato il colore. dilettantismo. Ci ha dato colore. Nel mezzo c'è qualcosa di interessante. Il premio però va ai segretari, perché i segretari oggi sono l'arma in più, è il 12° uomo di una società di calcio. Quindi la fortuna di una società. Esatto, perché uno sanno leggere, 2 sanno scrivere, il resto ci lascia un po' liberi di pensare, di interpretare anche in modo ironico, però c'è sempre un soltanto dirigente che è quello che fa vivere il calcio, colui che è in grado di mettere realmente i soldi, ma quelli veri, non quelli presunti. Guarda, è vero, tocchiamo un tasto importantissimo, però non togliamo la passione. No, assolutamente. Il folle che mette i soldi è ancora più passionale di colui, l'ultimo, che sa che è messo lì perché gli piace, perché gli basta avere poi la presenza dei calciatori a bordo campo la domenica, di essere rappresentato. Però colui che mette i soldi è ancora quello peggiore dei dirigenti, perché ha innamorato cieco di questo sport che ti rende importante in un minuto, dimenticano di te velocemente. Se non fai niente nel calcio non sei nulla, pur avendo i soldi. Voglio ringraziare Giampaolo Montineri per questa sua disponibilità, con lui chiaramente ci ritroveremo giorno 12 a Belpasso per questa grande kermesse del calcio dilettantistico e ci congediamo per parlare di eccellenza proprio con le nomination come miglior dirigente per questa stagione 2016-2017.
È il momento adesso di parlare di promozione, un campionato intensissimo, 4 gironi che hanno visto trionfare il Canicattì, il Villabate, l'Atletico Catania e anche naturalmente il Camaro. 4 gironi importanti, 4 gironi che hanno regalato tantissime emozioni. Siamo sicuri che anche le nomination ci sorprenderanno in positivo, perché i giocatori che hanno partecipato quest'anno a questi campionati sono stati sicuramente di grande qualità. Sì, assolutamente, come ogni anno sono sempre campionati avvincenti, giocatori importanti che scendono anche di categoria, dalla Serie D, anche della Lega Pro, quindi anche alcuni a fine carriera, quindi campionati ora anche importanti dal punto di vista tecnico e avvincenti fino alla fine, ecco, ci sono state sorprese fino alla fine. Tra poco inizieremo a conoscere le nomination dei migliori giocatori, inizieremo con quella del portiere, però Luca Di Gregorio, parliamoci chiaro, quest'anno sei rimasto fermo, sei rimasto ai box, pronto comunque per la prossima stagione. Fermo no, perché ho lavorato sempre con la scuola calcio, quindi con i ragazzini, con i ragazzi, quindi sempre dentro un campo di calcio, quindi non ci sono state, diciamo, opportunità che credevo comunque importanti o serie. Purtroppo in questi campionati è sempre difficile trovare spazio, sempre difficile trovare serietà, ecco, dal punto di vista societario, però ho lavorato lo stesso, speriamo in un'opportunità futura, ecco. Allora, a questo punto subito la clip come miglior portiere nel campionato di promozione quest'anno, stagione 2016-2017.
Come al solito il ruolo del portiere importantissimo per una squadra di calcio, soprattutto quando parliamo di dilettanti, no? Quindi un ruolo che necessita un'abbondante preparazione tecnico-tattica. Assolutamente, ora molte squadre, quasi tutte, quelle più attrezzate ormai da tanti anni hanno il preparatore dei portieri, come è giusto che sia. Spesso riguardo appunto poi le regole dei ragazzi juniores, spesso vengono messi appunto in porta, sono dei ragazzi giovani, quindi hanno bisogno ancora di più di attenzione. Devo dire che tutto sommato il livello tecnico è abbastanza buono, ecco, ci sono portieri abbastanza buoni, poi gli errori li facciamo tutti, quindi figuriamoci un giovane portiere, un giovane giocatore ci può stare, ecco. Bene, e allora a questo punto la clip come miglior difensore nel campionato di promozione di quest'anno. il difensore che spesso e volentieri è messo sotto accusa quando insomma, la difesa prende gol, però è anche vero che il contesto tattico non è soltanto il ruolo del difensore, c'è il centrocampista, c'è anche il portiere e c'è anche in un calcio moderno il ruolo dell'attaccante. Sì, prima del difensore ci sono ancora 6-7 giocatori, ecco, quindi si difende tutti, ecco, non è solo colpa
del difensore in questo caso. Parlando appunto dei dilettanti, stiamo in queste categorie, spesso appunto troviamo giocatori giovani, giocatori juniores, quindi l'errore ci può stare, però trovi squadre dove ci sono giocatori tecnicamente messi bene, che ci sono degli allenatori che tatticamente lavorano bene, quindi trovi sempre, non trovi dei buchi come dicevi tu, poi la papera ci può stare, però tutto sommato si lavora bene in queste squadre un po' più attrezzate. Parliamo dei centrocampisti, la prossima clip riguarda proprio le nomination del miglior centrocampista per quanto riguarda il campionato di promozione, e il nostro Luca Di Gregorio è stato un centrocampista amante del bel gioco. Sì, soprattutto avanzato, era un trequartista più... Un ruolo che va sempre più scomparendo. Tenevo più alla fase offensiva, magari difendevo meno, però è un ruolo bellissimo, affascinante. Io da allenatore lo farei giocare, mi farei giocare sempre, anche se spesso si può estraniare dal gioco, spesso però diventa il 12° uomo in campo, quindi è un ruolo bellissimo. Quando c'è un talento io lo farei giocare sempre. E devo dire che quest'anno di talenti nel campionato di promozione ce ne sono stati tantissimi. E adesso guardiamoci la clip appunto per le nomination quale miglior centrocampista per la stagione 2016-2017. Sueña, baila, sigue la onda de las tres. La olla es todo a punto, todo listo. Entra la olla de una vez. La olla es grita, salta, sueña, baila, sigue la onda de las tres. La olla es todo a punto, todo listo. Entra la olla de una vez. La olla es sueña, baila, sigue la onda de las tres. La olla es todo a punto, todo listo. Entra la olla de una vez. La olla es grita, salta, sueña, baila, sigue la onda de las tres. La olla es todo a punto, todo listo. Entra la olla de una vez. La olla es. Abbiamo dunque visto la clip riguardante le nomination quale miglior centrocampista. E adesso parliamo di attaccanti, e allora in questo caso Luca Di Gregorio credo che sia proprio il personaggio ad hoc, perché l'attaccante, diciamolo pure, è l'anima vincente spesso e volentieri di una squadra. Assolutamente, quello che comunque finalizza tutto il lavoro della squadra,
quello che appunto che da bambino tutti la prima cosa che vogliono fare a scuola calcio è l'attaccante, quello che fa i gol, quindi è un ruolo importantissimo, ecco. Ti ripeto, in queste categorie ce n'è anche di interessanti che poi sono andati anche in categorie superiori, che hanno fatto tantissimi gol, perché io dico sempre che non è facile segnare, ecco, in tutte le categorie non è facile fare gol, quindi chi ha queste caratteristiche è importantissimo. E devo dire che le nomination che adesso andremo a vedere sono sicuramente molto interessanti. Via con la clip con la nomination appunto dei 3 attaccanti che vanno a gareggiare per lo scettro vincente per questa stagione 2016-2017. Il gol fondamentale per vincere chiaramente con la propria squadra, ma chissà, potrebbe essere anche fondamentale per vincere i Penalty Awards 2017. Adesso la figura dell'allenatore, giochi in casa in questo caso. Sì, ora da 4 anni, da 5 anni anch'io faccio parte da quest'altro lato di questa famiglia, quindi colleghi, sicuramente saranno nomination importanti, meritate, quindi sono sempre dalla parte degli allenatori, quindi poi questo lavoro è bello perché ognuno ha il suo modo di interpretare appunto il calcio, di vedere il calcio, di giocare, ognuno ha le sue idee, quindi è bello anche per questo e confrontare
confrontarsi con... io faccio parte anche dell'AIAC Catania, quindi spesso facciamo riunioni ed è bello confrontarsi con i colleghi. Allora siamo veramente molto curiosi a questo punto di conoscere le nomination quale miglior allenatore per quest'anno. E chiudiamo dunque il gruppo delle nomination per quanto riguarda il campionato di promozione. Adesso è arrivato il momento di presentare il ruolo del dirigente, che è praticamente fondamentale per ogni società. Sappiamo che nel mondo del calcio dilettantistico le difficoltà sono tantissime, però è anche vero che al dirigente chiediamo anche molta passione. Purtroppo sì, hai detto una cosa giusta, hai toccato un tasto che in queste categorie purtroppo ce n'è pochi dirigenti bravi e soprattutto presidenti che comunque promettono una cosa, io dico sempre, diciamo onesti, no? Io sono dalla parte dei tecnici, dei tesserati, quindi ecco, hai trovato sicuramente delle nomination, avete trovato importanti, ma dico sempre che ce n'è pochi in queste categorie dilettanti, persone preparate, persone serie, persone oneste. In 25 anni di mia carriera, appunto della mia carriera nei dilettanti, ne ho trovati pochi purtroppo.
Peccato perché, diciamolo pure, l'anima di una società parte proprio da un dirigente. Quando il dirigente è preparato, sicuramente il successo in quella società arriva ad occhi chiusi. Ringraziamo Luca Di Gregorio, augurandogli una buona prossima stagione, e noi a questo punto ci vediamo la nomination quale miglior dirigente nel campionato di promozione 2016-2017. This is the soundtrack of the summer. Yeah, I'm a Chris, I doing the job. It makes me feel like I'm ruling the world. Never held around, my God, it's a shame. That's why I would give you the fame. This is the soundtrack of the summer. This is the reason of my fever. Because of one of my behavior. If this is real what I feel, I'm gonna not stay here and sing. This is the soundtrack of the summer. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, Esclusivista per la Sicilia del marchio Mobil Fair. Infoline 336 9207 27. DR Cannavò SRL, distribuzione ricambi auto. La vera professionalità, la giusta competenza con oltre 30 anni di esperienza nella distribuzione di ricambi auto in tutta la Sicilia. DR Cannavò SRL, unici, efficaci, con il miglior assortimento delle marche più prestigiose nel campo della ricambistica auto. Tiranteria e bracci Moog, filtri Wix, frizioni AP, ricambi asiatici IPS Parts.
DR Cannavò SRL. Distribuzione ricambi auto. Via Sonnino 23, Mister Bianco, Catania. Infoline 095 48 42 07. Seguici anche su www.drcannavò.it. Leggendario, avvolgente, sincero, spina amara. Azienda agricola Giusafra, Belpasso, Catania. Infoline 339 1363 261. www.gustarellasicilia.com. Penalty Awards 2017, quarta edizione. Tutto il meglio del calcio dilettantistico siciliano in un'unica grande serata. Il galà del calcio nostrano va in passerella con la premiazione dei migliori dirigenti, i migliori tecnici, i migliori atleti della stagione calcistica. Penalty Awards 2017. Una serata esclusiva con il gotha dirigenziale e sportivo del calcio siciliano. Le eccellenze dello sport, del giornalismo e dello spettacolo. Penalty Awards 2017, lunedì 12 giugno alle ore 18 presso il Teatro Comunale Nino Martoglio di Belpasso, Catania. Potrete rivedere l'intera manifestazione domenica 18 giugno 2017 alle ore 19 sul canale 78 del digitale terrestre di Gold 78. Presenta Ettore Tortorici. Difendi, dribbla, attacca, manda a segno quella palla. Fischio d'inizio, comincia il programma penalty play, ok. La curva salta, ole, ole. Accendi quella TV, ole, ole. Presenta Tortorici, ole, ole. Commenta il doppio incontro, ole, ole. Canale 78. E non poteva certamente mancare, in occasione delle nomination dei Penalty Awards 2017, la figura di Renato Marletta, che ritroviamo, un amico di Penalty, un amico di questo evento che darà giorno 12 la possibilità di rivivere il meglio del calcio dilettantistico in una passerella che è necessaria, perché spesso e volentieri, come tutti sanno, il calcio dilettantistico viene un po' troppo sottovalutato. No, anche perché dico, la tua è l'unica trasmissione che si occupa a 360 gradi sotto l'aspetto sia professionale, sotto l'aspetto siciliano, che dà lustro a tutte le categorie, partendo dall'interregionale alla prima, seconda e terza categoria, per cui diciamo dai la possibilità soprattutto di parlare anche di grossi centri che fanno la prima categoria. Quest'anno abbiamo avuto parecchie squadre che hanno fatto il salto di categoria. E poi perché dico, parlare di calcio dilettantistico e di settore giovanile, che è alla base, guarda caso qualche tempo fa abbiamo intervistato la Pantanella, è diventata campione siciliano. È vero. Poi abbiamo portato anche bene. Naturalmente dico, premiare è sempre un piacere, ma essere premiati lo è di più, anche perché con questa storia che ti sei inventato delle nomination abbiamo un po' copiazzato l'Oscar, no? Dai la possibilità a tutti di concorrere, perché in effetti diciamo tu fai l'allenatore sotto certi aspetti, no? E l'allenatore è quello che deve comunque decidere, no? Perché io penso che comunque essere nel limbo dei premiati e degli attenzionati è già importante, poi magari un collega fa piacere, sai com'è, perché dico, naturalmente noi non viviamo né di antipatia né di simpatia, ma lo facciamo per il puro gusto di farlo, ma soprattutto per dare notorietà e possibilità a tutti di mettersi in mostra. Allora, iniziamo subito a conoscere le nomination legate al miglior giocatore. I giocatori in prima categoria sono tantissimi. Sì, anche perché con il fatto che tanti giocatori o ex giocatori si rifugiano nelle categorie più basse, e anche tant'è che ancora i ragazzi che a 35, 37 anni, quarantenni danno il proprio valore aggiunto, perché sappiamo che nella prima categoria c'è la possibilità di un under, per cui diciamo che sono poche le società che attenzionano i giovani, purtroppo. Purtroppo, perché una volta che non lo rendi obbligatorio, le società preferiscono far giocare un quarantenne piuttosto che far giocare un ragazzo di 16 anni. Secondo il mio modesto parere la prima categoria dovrebbe essere un limbo dei giovani, cioè finita la possibilità del settore giovanile devi dare la possibilità, anche perché economicamente ancora c'è qualcuno che pensa di sopravvivere con il calcio dilettantistico,
pura follia. Assoluta follia. Per cui dico, già ci sono difficoltà enormi a iscrivere le squadre e a mantenerle, le distanze, l'abbigliamento e tutte queste cose qua. Ormai i comuni non hanno più soldi, gli sponsor si rifugiano in ogni dove pur di non uscire una lira. Per cui insomma, io secondo te, ma se non ne abbiamo già parlato da qualche anno, l'unica via d'uscita è la cultura dell'associazionismo. Sono assolutamente d'accordo. E allora guardiamoci la clip con le nomination come miglior giocatore per questa stagione 2016-2017 di prima categoria. Abbiamo dunque visto le nomination come miglior giocatore in prima categoria. Passiamo invece adesso al ruolo del dirigente, perché il dirigente è fondamentale proprio in prima categoria, dove la sofferenza economica è probabilmente il problema di tutti. Sicuramente premieremo un dirigente, anche se dico, è opportuno far capire che c'è un gruppo societario che lavora alle spalle, no? Perché ormai, come dicevamo poco fa, essere da sola a guidare una squadra di calcio è pura follia o pura pazzia. Anche in queste categorie è giusto che ci sia la possibilità di spaziare ad alcuni dirigenti, per cui noi
diciamo, ci stiamo basando sulla scorta di quelli che sono l'input a livello di comportamento arbitrale, di comportamento del famoso terzo tempo che sta un pochettino venendo a galla in queste categorie, perché bisogna pur capire che l'avversario domenicale è avversario per 90 minuti, ma non è un nemico da battere. Tant'è che proprio qualche partita di settore giovani li sta facendo penare anche un po' la federazione. Bisognerebbe cambiare la cultura soprattutto di certi di dirigenti e soprattutto di certi genitori. Probabilmente un input che diamo l'anno prossimo, vediamo se possiamo premiare qualche dirigente, qualche genitore. Potrebbe essere una bella idea. Per cui diciamo l'input di premiare un dirigente vuole sì che nella barca del calcio ci siamo tutti, no? Cioè il dirigente quale migliore opportunità per essere premiati in questa occasione, anche perché precedentemente abbiamo premiato poi i dirigenti che si sono fatti valere nella stagione successiva. E allora guardiamoci insieme questa clip come nomination miglior dirigente stagione 2016-2017 in prima categoria. La scelta delle nomination riguardante il gruppo dirigenziale di una società è sempre molto difficoltosa, anche questa volta devo dire che insieme all'AIEC, l'Associazione Italiana Allenatori, ci siamo riusciti, vedremo chi vincerà. Certo che è molto attesa a questo punto la clip dedicata anche al miglior allenatore, ruolo fondamentale. Diciamo, importantissimo. Facciamo una breve premessa, sarebbe opportuno che tutti gli allenatori si associno all'AIEC. Assolutamente. No, anche perché premiare uno che non è associato non sarebbe opportuno, no? Per cui diciamo la scelta è ampia, anche perché premettiamo che non stiamo premiando chi vince, ma chi nel corso della stagione si è distinto particolarmente sia sotto l'aspetto della guida tecnica, sotto l'aspetto diciamo dell'impegno
della serietà e della professionalità, perché non va dimenticato che il calcio anche in prima categoria si dovrebbe fare con molta professionalità. Bene, allora siamo tutti curiosi, nel frattempo congedo e saluto l'amico Renato Marletta che chiaramente sarà con noi giorno 12. Come sempre disponibilissimo al 100%, grazie. Bene, clip con le nomination come miglior allenatore per quanto riguarda la stagione 2016-2017 in prima categoria. Abbiamo dunque visto e conosciuto le nomination per quanto riguarda il campionato di prima categoria, per quanto riguarda soprattutto questi Penalty Awards 2017 che si svolgeranno giorno 12 a Belpasso. Vi aspettiamo tutti a partire dalle ore 18 presso il Teatro Nino Martoglio. Vi ricordo che l'ingresso sarà completamente gratuito e allora, dato che abbiamo parlato di Belpasso, guardiamoci questa bellissima location tutta siciliana.
Difendi, tripla, attacca, manda a segno quella palla. Fischio d'inizio, comincia il programma. Penalty play, ok. La curva salta, ole, ole. Accendi quella TV, ole, ole. Presenta Toto Ricci, ole, ole. Commenta il doppio incontro, ole, ole. Canale 78. Abbiamo dunque conosciuto la straordinaria bellezza di Belpasso, sede della quarta edizione dei Penalty Awards 2017. Vi ricordo l'appuntamento sarà per giorno 12 a partire dalle ore 18 presso il teatro Nino Martoglio. L'ingresso sarà completamente gratuito e poi potrete rivedere il tutto naturalmente domenica 18 di giugno a partire dalle ore 19 sul canale 78 di Gold 78. Però voglio anche ricordare una puntata particolare di Penalty, quella di domenica prossima, perché domenica prossima rivedrete il meglio delle 3 passate edizioni. La puntata odierna dedicata interamente alle nomination dei Penalty Awards 2017 si conclude con un consigliere nazionale dell'AIEC, ovvero Roberto Bellomo. Ciao Roberto, ben trovato. Buonasera a voi. Allora Roberto, ci apprestiamo a vivere questo galà dedicato al calcio dilettantistico, però è anche vero che voglio sentire un po' il tuo parere di questa stagione del calcio dilettantistico. Intanto la tua trasmissione, come sempre, ormai resiste ed è quella che insomma porta notizie del dilettante, e questo ti ringraziamo noi poveri umili dilettanti, anche se siamo lontani da Catania. Questa stagione ci sono stati alti e bassi, forse più bassi che alti. Per assurdo ci ritroveremo con un professionismo mai avuto, perché se consideriamo il prossimo anno 7 squadre in Lega Pro e 1 in Serie B, cioè 8 squadre professionistiche che coprono il territorio. Vero che prima eravamo abituati a 3 squadre in Serie A, adesso siamo passati. Però io la vedo da un punto di vista positivo, che magari queste 7 squadre professioniste, 8 con la squadra con il Palermo, diano quello spunto. Soprattutto parlo di campionato a livello nazionale, giovanile nazionale, dove ci siano dei ragazzi siciliani che riescano a maturare e così si ha una base magari per il futuro, non subito sull'immediato, ma che ci siano forze nuove, perché sai, fare campionati nazionali importanti potrebbe in futuro, visto che si parla di le spese restringerle, portare anche un aiuto non indifferente alle casse delle società di Lega Pro. Sui dilettanti, devo essere sincero, abbiamo avuto la sorpresa di avere non 2 promozioni ma 3 dell'eccellenza, perché c'è stato il Troino che grazie alla Coppa è andato in Serie D. Chissà che anche la Serie D si potenzi le squadre siciliane, anche se già ci sono problematiche di reiscrizione delle altre squadre, però dico, è un momento che cerca di stare a galla. Forse la politica, però non vogliamo essere qui, potrebbe dare, ma non per i contributi, mi riferisco alle strutture. Non si può fare pagare tasse su strutture che sono obsolete, su questo già i presidenti fanno sforzo per le squadre, ma o che li diano alle società o che comunque glieli diano a titolo gratuito. Parliamo invece dell'AIEC che patrocina chiaramente questo evento dei Penalty Awards. Io credo che comunque l'AIEC regionale quest'anno ha ulteriormente migliorato anche il suo approccio nei confronti di tanti allenatori che insomma sono venuti e si sono particolarmente messi in evidenza proprio in questa stagione. Sì, intanto vorrei dire una parte economica, che abbiamo anche potenziato il fondo di assistenza per gli allenatori che sistematicamente vincevano le vertenze e le squadre fallivano. Ti posso dire solo una cifra, giusto per dirla, perché non abbiamo nascondere da bilancio, in Sicilia sono tornati 42.000 euro, per dirti il danno che non abbiamo causato noi, ma è stata la mancata iscrizione delle società dilettantistiche, ognuno per i propri importi in percentuale, e questi sono stati dati ai soci solo perché gli è stato riconosciuto il loro status di soci, che hanno contribuito, perché l'associazione, apro e chiudo subito una parentesi, oltre a gestire l'associazione dell'allenatore in sé per sé con pro e contro, bacchettarlo se va male ma elogiarlo se va bene,
ha anche aperto un paio di finestre, diciamo che è l'AIAC Service che si occupa di recuperare somme non indifferenti e l'AIAC Onlus che si occupa di andare verso il sociale, dove cerchiamo di coprire e di essere sempre vicini alle esigenze o a chi è meno fortunato di noi. Quindi uno specchietto che noi cerchiamo di stare vicino nei limiti, cerchiamo anche di, molto spesso io sono quello che bacchetto per la professionalità, per la partecipazione ai corsi di aggiornamento, agli stage, ad ascoltare i colleghi, e quindi questo è che io sono uno positivo e vedo che in futuro la professionalità sarà quella che resterà a galla, la quantità sarà quella che sarà, però la professionalità andrà sempre avanti. Allora Roberto, diamo a questo punto l'appuntamento giorno 12 a Belpasso, dove tutta l'AIAC sarà presente. Il giorno 12 sarà presente l'AIAC come tu invito, poi noi ti rinviteremo perché noi abbiamo un nostro... Ci sarà l'Oscar. Ci sarà un Oscar dell'allenatore AIAC in territorio di Palermo, dove eravamo lo scorso anno, che sarà il 3 di luglio, Sì. dove noi diamo un po' di spazio anche ai gruppi provinciali, allenatori che hanno vinto qualcosa in quel territorio perché hanno messo il cuore. Beh, è giusto, è giusto. Però la tua manifestazione è una manifestazione a livelli alti e quindi ci teniamo, perché gli allenatori che vengono da te devono essere professionisti, seri, aggiornati, quindi ci teniamo. Grazie e buon lavoro a te. Grazie, allora a questo punto chiudiamo la puntata, vi ricordiamo che l'appuntamento con i Penalty Awards sarà per il 12 di giugno a partire dalle ore 18, Teatro Nino Martoglio di Belpasso. Noi adesso ci congediamo da voi, ma vi ricordiamo pure che la settimana prossima, nello consueto spazio di Penalty tra le 19 e le 21, lo spazio sarà dedicato interamente appunto ai Penalty Awards Anthology, e poi tutti, mi raccomando, a Belpasso giorno 12.